Allora, buonasera a tutti. Quello che avete visto in questi ultimi 20 minuti all'interno di questa meravigliosa cornice della Camera di Commercio di Rovigo Venezia è la campagna di comunicazione, campagna pubblicitaria che è stata pensata per la cittadinanza. Avete avuto modo di vedere immagini e di ascoltare storie di persone. La ragazza prima alle mie spalle si chiamava Chiara, è una giovane studentessa che ritorna nel luogo di origine, nel luogo in cui è nata, e attraverso la scoperta del suo vecchio diario si rende conto di come la terra in cui è nata sia evoluta, stia cambiando. Sta cambiando ovviamente perché sono mutate le condizioni ambientali, ma anche perché ci sono delle politiche agricole che la fanno cambiare. La fanno cambiare grazie a degli interventi e delle strategie che attraverso la PAC, che poi di fatto ha la sua attuazione anche qui con il PSR e il CSR in Veneto, vengono fatti per il nostro territorio. Quello di oggi, quello di questa sera, è il primo dei due incontri organizzati dalla Regione del Veneto per incontrarvi e andare a raccontare le nuove strategie, il complemento regionale per lo sviluppo rurale. All'interno di queste strategie ci sono anche i finanziamenti e i nuovi bandi che sono stati destinati per le imprese agricole, per sviluppare e portare a termine gli obiettivi che di fatto il piano strategico nazionale ha e porta con sé, che sono obiettivi di sostenibilità, di mantenimento della biodiversità, di sviluppo, di innovazione dell'agricoltura, ma anche di apertura a nuovi mercati e soprattutto ai giovani per l'agricoltura. Io vi ringrazio per essere qui con noi in questa serata che sarà alternata da diversi interventi. Vi ricordo che è stato messo a vostra disposizione un vademecum, nella cartellina lo troverete. In questo vademecum è una sorta di traccia e di riassunto dei bandi che sono stati approvati e quindi dei finanziamenti che arriveranno, e vi ricordo anche che l'incontro di questa sera è registrato e lo potete trovare a breve, quindi non nell'immediato, all'interno del sito internet, il nuovo sito internet che si chiama venetorurale.it. Quindi avete un vademecum, avrete la registrazione di questa serata e poi vi ricordo anche che vi sarà sottoposto un questionario di gradimento per capire ed aiutarci anche per i prossimi appuntamenti in caso a migliorare la nostra comunicazione. Allora, io intanto darei il benvenuto al direttore d'area, il dottor Andrea Comacchio. Direttore, grazie. A lei il racconto, il benvenuto ovviamente, il racconto un po' di questo passaggio dal PSR al CSR, in che cosa consiste il completamento rurale. Grazie. Grazie, buonasera a tutti. Il mio è solo un indirizzo di saluto e quindi doverosamente vi porto innanzitutto i saluti dell'assessore Caner e le sue scuse perché non può essere presente, ci teneva particolarmente, essendo diciamo la prima presentazione di nuovi bandi del nuovo periodo di programmazione. Infatti, dopo aver presentato il 17 febbraio scorso, come ricorderete, a Mogliano il complemento per lo sviluppo rurale 23-27 che accompagnerà l'attività di indirizzo e di programmazione nei prossimi 5 anni, oggi è il momento di condividere i primi bandi attuativi che la Regione ha approvato per dare appunto attuazione al complemento di sviluppo rurale. Assolutamente in linea con quello che prevedeva il calendario pluriennale dei bandi regionali che è stato pure presentato a Mogliano, la Giunta regionale il 21 di marzo scorso ha approvato 8 bandi che riguardano il sostegno alle attività in materia di ambiente e clima e altri impegni in materia di gestione aziendale, un bando per il sostegno alle zone con svantaggi naturali di montagna che non interesserà molto la provincia di Rovigo evidentemente, un bando per la preparazione e la presentazione della strategia di sviluppo locale di tipo partecipativo, quindi per la selezione dei gruppi di azione locale. Il sostegno complessivo previsto da questi bandi è di 181 milioni sugli 824,6 complessivamente messi a disposizione per il periodo 23-27.
Si tratta evidentemente di un'opportunità importante per tutto il settore rurale della nostra regione e un segnale forte da parte della nostra amministrazione, che manifesta la volontà di mettere a disposizione dei territori una quota considerevole di aiuti della nuova programmazione nel più breve tempo possibile. La tempestività in questi casi è quasi un prerequisito, considerate le rapide evoluzioni che il settore economico sta avendo in questo periodo. Diversi cigni neri, come li ha chiamati il nostro Presidente, si sono recentemente presentati nel nostro territorio. È importante dare delle risposte tempestive per rilanciare il più possibile il settore agricolo e con esso tutta l'economia, perché di fatto il settore agricolo rappresenta un grosso volano per tutta l'economia che sta a monte e a valle. Questi primi bandi particolarmente significativi sono rivolti a conseguire gli obiettivi di una maggiore sostenibilità dell'attività agricola, di vivibilità delle aree rurali e di cura di alcune fragilità dei nostri territori. Obiettivi che la Regione ha fatto propri, che sono stati individuati come priorità dal partenariato all'interno del quadro degli obiettivi della politica agricola comune derivanti dal Green Deal europeo. L'autorità di gestione, qui rappresentata oggi dai colleghi che vedete al banco dei relatori, ha avviato pertanto un ciclo di incontri sul territorio per presentare appunto le novità della programmazione e dei bandi che sono usciti. Durante questo anno verranno quindi poi organizzati ulteriori incontri in occasione delle prossime aperture dei bandi. È presente anche ovviamente AVEPA, che è organismo pagatore regionale ma anche organismo intermedio delegato dalla Regione della gestione delle domande, al fine di fornire e recepire indicazioni utili per la presentazione delle domande. Prima di chiudere vi do anche un'altra informazione di oggi che riguarda non tanto le attività dei bandi, ma che connesse a questa sono i finanziamenti per la meccanizzazione innovativa. Il PNRR ci assegna la cifra di 25 milioni per un bando per la meccanizzazione innovativa. Ha scontato alcune criticità dovute alla stesura proprio del PNRR, in particolare al fatto che fossero previste le trattrici a emissioni zero, che di fatto non esistono. I ritardi sono dovuti a questi, alcune cose non si sono riusciti a schiodare, per cui il Ministero uscirà a maggio assieme a noi usciremo col bando regionale calato sul bando quadro nazionale e il Ministero uscirà con un bando complementare con sono 150 milioni di euro aumentabili a 225 nazionali per finanziare la meccanizzazione innovativa con il fondo ISMEA, che non è finanziabile nella misura del PNRR. In particolare il bando regionale potrà finanziare investimenti fino a 60.000 euro con un contributo del 65% in conto capitale per l'acquisto di macchinari, veicoli a zero emissioni con sostituzione di veicoli inquinanti. Questo abbiamo detto che è la parte più difficile, ma soprattutto l'acquisto di attrezzature per l'agricoltura di precisione e la priorità nell'acquisto di attrezzature orientate al risparmio idrico e al riutilizzo delle acque. Sul nazionale, posto che le trattrici non possono trovare collocazione sul regionale, si andrà con gli investimenti oltre i 60.000 euro fino a 500.000 per una serie di macchinari, comprese le trattrici, purché con motorizzazione Stage 5. In questo caso il fondo perduto è il 75% ed è ammissibile anche sarà ammissibile anche la garanzia complementare per la parte di finanziamento che sarà necessaria all'impresa agricola. Ecco. Direi che è il caso di cominciare con gli interventi e quindi lascio e vi ringrazio.
Grazie al dottor Andrea Comacchio, direttore d'area, grazie mille. Avete capito che insomma iniziamo a darvi un po' le coordinate per potervi muovere all'interno di questi soldi che di fatto vengono messi a disposizione dall'Europa, finanziamenti messi a disposizione anche dallo Stato e dalle regioni e quali sono un po' i punti strategici di questo piano rurale. Allora cerchiamo di capire il passaggio dal PSR al CSR, che poi è un po' quello che ci riguarda, e chiedo al dottor Franco Contarin di raggiungermi, direttore FESR Bonifica e Irrigazione, per le prime delucidazioni. Grazie. Certo. Grazie a lei, buonasera a tutti anche da parte mia. Cercherò di essere sintetico per guadagnare e recuperare un po' del ritardo. Allora, per introdurre la prima parte del mio intervento, per non tediarvi, è un filmato molto breve, ma credo molto utile. Ci fa vedere cosa è successo fino a qualche settimana fa col programma di sviluppo rurale vigente e ormai in conclusione, il 14-22. Perché i numeri che vedrete proiettati ci danno la portata anche di quello che potrà fare in proporzione nei prossimi 5 anni il nuovo strumento. Quindi io chiederei, non so come si faccia, di far partire il filmato. Il programma di sviluppo rurale Veneto 2014-2022 fa parte della strategia Europa 2020 per una crescita sostenibile e inclusiva del settore rurale. Sono più di 1.500 milioni di euro i fondi stanziati dall'Unione Europea, dalla Regione del Veneto e dallo Stato italiano. Di questi, più di 1.100 milioni di euro sono stati già erogati, pari al 73% delle risorse programmate. Attraverso il programma, la Regione del Veneto ha finanziato oltre 57.000 domande. Per fornire un supporto concreto alle imprese, sono stati finanziati oltre 5.000 interventi di investimento aziendale, per un sostegno complessivo di 347 milioni di euro. Uno dei principali obiettivi del fondo è incentivare la formazione degli agricoltori con un sostegno di oltre 23 milioni di euro. Sono stati più di 77.000 i partecipanti alle attività formative. Un altro degli obiettivi del programma è favorire il ricambio generazionale. Sono stati oltre 2.300 i giovani agricoltori inseriti nelle aziende agricole presenti sul territorio veneto. Per favorire la preservazione, la valorizzazione e il sostegno degli ecosistemi sono stati erogati aiuti per 453 milioni di euro. Oltre 98.000 ettari di terreni sono stati gestiti con pratiche favorevoli alla biodiversità e al paesaggio, pari al 12,2% della SAU regionale. Ben 88.000 ettari sono stati oggetto di contratti di gestione che mirano a ridurre le emissioni di gas serra e ammoniaca, pari al 10,9% della SAU regionale. In 96.000 ettari di terreni il consumo di acqua è stato razionalizzato e gestito, coprendo l'11,9% della SAU regionale. Infine, quasi 22.000 ettari di terreni sono stati interessati da investimenti finalizzati al risparmio irriguo, pari al 9,1% dei terreni serviti da irrigazione strutturata. Per supportare le aree montane sono stati stanziati 538 milioni di euro, finanziando complessivamente più di 12.000 domande. Infine, per sostenere lo sviluppo dei territori rurali con fragilità, sono stati finanziati più di 1.500 progetti, con un sostegno di 74 milioni di euro. Ecco, allora se questo è il passato, come si diceva prima, iniziamo a guardare al futuro e seguirò una presentazione, come faranno anche i miei colleghi. Allora, vado veloce e salto alcuni materiali che resteranno comunque disponibili nel sito. Siamo in un momento particolare. Innanzitutto il mio intervento non parlerà direttamente e dettagliatamente dei bandi, cosa che faranno la dottoressa Lazzaro e il dottor Zannol. Io però ho il compito, spero di non appesantire soprattutto la serata, ma di darvi delle informazioni che riguardano il complesso del programma che viene messo in moto ora. Viene messo in moto in un momento particolare. Perché? Perché, come vedete, siamo in partenza della nuova programmazione, ma abbiamo ancora quasi 3 anni di vita della programmazione
1422, che come avete visto è a un buon livello di avanzamento, ma non è ancora totalmente compiuta. Difatti il 73% delle risorse impegnate, che sono praticamente il 100% del disponibile, sono state erogate, ma siamo ancora in corso di realizzazione e lo vedremo dopo. Oltre che a questo passaggio doppio binario sempre dello sviluppo rurale, degli strumenti di sviluppo rurale, è particolare questo periodo, questi prossimi 5 anni, perché c'è la convivenza, mai avuta prima nella storia, con questo ampiezza, di una serie di strumenti che vanno dai programmi regionali finanziati dagli altri fondi europei, ma soprattutto da tutte le misure del PNRR e dagli altri interventi che sono gestiti dentro a questa novità che è la cornice del piano strategico nazionale, dentro il quale è inserito anche lo sviluppo rurale, ma non in maniera, diciamo così, autonoma come era prima, bensì in maniera complementare agli interventi del primo pilastro della PAC. Il piano strategico nazionale con cui facciamo i conti è appunto questa cornice, una cornice di strumenti, sono circa 170 interventi tra il primo e il secondo pilastro, con una dotazione complessiva di 37 miliardi. Dentro i 37 miliardi ci sono i 16 miliardi di euro per i 5 anni dedicati allo sviluppo rurale. All'interno di quei 16 miliardi sta l'assegnazione ottenuta dal Veneto. Lo sviluppo rurale da cosa si compone? È attuato attraverso 76 interventi, 72 a disposizione delle regioni, 4 nazionali. I 4 nazionali riguardano la gestione del rischio, 3 sono noti, il sostegno alle assicurazioni, il sostegno ai fondi mutualistici, il quarto è nuovo ed è un nuovo fondo catastrofale che è alimentato in parte da risorse dello sviluppo rurale, in parte da una trattenuta obbligatoria di tutti i beneficiari del pagamento unico, della domanda unica. Complessivamente, mediamente, ogni anno questo fondo dovrebbe avere una dotazione tra i 350 e i 400 milioni di euro. Per declinare gli interventi a livello regionale, la scelta tra questo portafoglio di 72 che ho citato, devono essere realizzati dalle regioni i complementi regionali per lo sviluppo rurale. Cosa sono i complementi? Non sono altro che quello che conoscevamo già attraverso il programma di sviluppo rurale. Per dare l'attualità del nuovo programma, del nuovo complemento, bastano 3 numeri fondamentalmente. 6, contiene 6 priorità, poi le vedremo, che hanno orientato le scelte del Veneto. 44 interventi, cioè 44 forme di sostegno e 824 milioni e rotti di euro, che sono la dotazione, l'assegnazione per questi 5 anni che è stata attribuita al Veneto. Il percorso di definizione di queste scelte è stato articolato, è iniziato da lontano, dal 2019 nella nostra regione e si è compiuto con l'approvazione finale di questo documento di programmazione. Perché sottolineiamo questo aspetto? Perché questo percorso non è stato realizzato solo dalla Giunta regionale, solo dal Consiglio regionale con i loro tecnici, ma è stato partecipato da tutte le sigle che rappresentano nella loro messa insieme il cosiddetto partenariato, il tavolo di partenariato per la PAC 2030, sono circa poco più di 90 sigle regionali che rappresentano i vari interessi in gioco, quelli agricoli, quelli delle altri tipi di organizzazione di settore, del settore agricolo, quelle che rappresentano le sigle ambientali, gli enti locali, le province e così via. Tutte queste sigle hanno convenuto, hanno individuato in un percorso di confronto le 6 priorità che hanno guidato le scelte del Veneto dentro il PSN. Le cito brevemente. Giovani, ovvero la necessità di dare priorità e attenzione al ricambio generazionale all'interno del settore come presupposto di sviluppo futuro del settore e di capacità innovativa del settore. Secondo, la sostenibilità, in particolare ovviamente, ma non solo, la sostenibilità ambientale. Perché? Perché questa occasione di sostegno attraverso questi strumenti venga vissuta per accompagnare anche culturalmente il settore a vivere la sostenibilità ambientale e tutto quello che richiede in termini di investimenti materiali ma anche immateriali come
chiave di competitività, come carta da giocare verso il consumatore, verso i mercati. Innovazione, ovviamente le sfide che, non per ultimo ad esempio il cambiamento climatico ci pone, richiedono cambi di tecniche culturali, di know-how, ma anche di investimenti, di attrezzature, di tutto ciò che è necessario per fare agricoltura. Vivibilità rimane una delle priorità, e cioè quella di dare attenzione e strumenti dedicati ai territori dove la vivibilità viene messa in crisi, ad esempio dalla rarefazione dei servizi, dove le opportunità non sono le stesse rispetto ai centri urbani. La fragilità, passiamo da un concetto, diciamo così, di vivibilità della popolazione a un concetto di resistenza, di resilienza dei territori, la fragilità idrogeologica dei territori, in particolare in montagna, in collina, ma non solo. Da ultimo la focalizzazione. La focalizzazione cosa vuol dire? È stata una scelta. In questo panorama di 5 anni in cui ci sono molti strumenti, questo strumento, lo strumento di cui parleremo anche stasera, viene dedicato a sostenere ciò che non trova risposta altrove. Cosa intendiamo? Lo capiamo da questa diapositiva. Qui c'è l'elenco di tutti gli interventi messi in atto, i sostegni messi in atto dal PNRR, ad esempio uno lo ricordava poc'anzi il collega direttore Comacchio, che sono sovrapponibili a degli interventi, a delle misure del vecchio PSR. È una tabella vecchia che abbiamo costruito ancora qualche anno fa, quando non avevamo il complemento. E siamo andati, prima abbiamo individuato le sovrapposizioni e poi siamo andati a registrare le risorse che sono arrivate in Veneto per fare queste attività e che quindi giustificano il fatto che nel nuovo complemento quegli interventi, quelle misure non ci siano più. Cito solo un esempio, alcuni di voi ne sono sicuramente al corrente, soprattutto i tecnici che vedo qui in sala, l'intervento sul cosiddetto agrisolare, il fotovoltaico realizzato da imprese agricole o da industrie agroalimentari. Sapete che già nel ultimo bando del vecchio PSR, che è tuttora in corso, è scomparsa quella voce di spesa. Perché? Perché abbiamo avuto di 3 previsti un primo bando agrisolare del PNRR, che ha visto la prima graduatoria a dicembre e che ha assegnato in tutta Italia 490 milioni di euro. Bene, di quei 490 milioni di euro, come vedete qui, oltre 52 sono arrivati in Veneto su 620 progetti presentati e finanziati da aziende agricole e imprese agroalimentari regionali. Il nostro CSR 23-27 non può dare un sostegno di quel tipo, 52 milioni di euro, è impensabile avere questa apertura. Quindi, siccome esiste lì l'aiuto, invitiamo le aziende agricole a avvalersi del Veneto, ad avvalersi di quella linea di finanziamento, di quella misura. Nel corso del 2023 ci sarà un ulteriore bando e un altro proiettandoci nel 2024. Quindi questo vuol dire focalizzare queste risorse, questi strumenti su ciò che non trova risposta. Cosa hanno ispirato queste priorità? 3 passaggi fondamentali. Primo, la scelta dei 44 interventi, ok? Quindi quali bandi dei possibili 72 nazionali. Secondo, l'attribuzione delle risorse, lo vedremo dopo, l'attribuzione delle risorse agli interventi nell'ambito del budget disponibile degli 824 milioni. E da ultimo, la definizione dei criteri di selezione dentro i bandi, ok? 44 interventi, io li richiamo per le tipologie a cui rispondono. Ne abbiamo 16 che rispondono ai cosiddetti impegni in materia di ambiente e di clima, di cui parleremo anche dopo, e sono i primi bandi avviati. Uno che riguarda i vincoli naturali, la zona montana, l'indennità per la zona svantaggiata di montagna. Un altro, un'indennità per gli svantaggi derivanti da vincoli non territoriali ma di altra natura, lo vedremo più avanti. Poi 11 riguardano gli investimenti realizzati dalle imprese agricole, dalle imprese agroalimentari per le diverse finalità di competitività o ad esempio di risparmio della risorsa irrigua. 2 riguardano l'insediamento dei giovani e delle nuove imprese forestali, poi 13, li metto insieme, riguardano le forme di cooperazione per l'innovazione e il trasferimento di conoscenza e di informazione a favore delle imprese agricole.
Vado veloce qui, solo per ricordare che degli 824 milioni 147 provengono dal bilancio regionale, perché sapete lo sviluppo rurale è cofinanziato. Anche qui ricordiamo queste informazioni in maniera più bella forse. Il riparto finanziario, eccolo qui. Qui vedete il riparto, non per singolo intervento perché non basterebbero 4 slide e vi annoierei, ma per quei gruppi, quei tipi di interventi che vi ho illustrato poc'anzi. Come hanno inciso le priorità qui? Ad esempio, la prima priorità riguarda i giovani. Se guardate la riga del premio di insediamento giovani, vedete che la disponibilità è la riga che inizia con la sigla SRE, è una codifica che ha deciso il piano nazionale, vedono un'assegnazione di 70 milioni di euro, non di centinaia di milioni di euro. La priorità ha agito in questo modo, dentro a questo riparto. Questo riparto ha risposto in primis a dei vincoli regolamentari, ad esempio il 5% delle risorse deve essere assegnato a leader, alla strategia leader dei GAL, almeno il 35% deve essere assegnato a temi ambientali, ok? Risolti queste due allocazioni obbligatorie, abbiamo detto priorità massima i giovani. Bene, vediamo allora per primo di quante risorse hanno bisogno i giovani. Lì si è partiti, il dottor Zannolla ha fatto una proiezione dicendo ogni anno dovremo insediare almeno qualche giovane in più del passato, quindi 350 giovani all'anno, per 5 anni sono 1750. Il Veneto non ha ricevuto un'assegnazione così brillante o incrementale rispetto al passato, quindi confermiamo i 40.000 euro di premio. 40.000 per 1750 fa 70 milioni di euro. I 70 milioni di euro vengono messi da parte prima di assegnare agli altri interventi. Analoga scelta quella della fragilità montana, la priorità della zona montana. Conserviamo lo sforzo già messo in atto, ogni anno circa 18 milioni per l'inderità compensativa, 5 anni 90 milioni e così via. In questo modo le priorità hanno agito nel riparto finanziario. Le rappresentazioni percentuali, la gestione, qui una slide che ricorda che la gestione è quella che già conoscete, quindi è confermato un ruolo molto importante in Avepa. Avepa riceve il bando dalla giunta regionale e da quel punto in poi è l'interlocutore per tutti i richiedenti e per tutti i beneficiari. Il calendario dei bandi l'ha ricordato il collega, il dottor Comacchio. È importante, sapete che io ho una fissa su questi strumenti qua, perché non ci deve essere ansia da prestazione per accedere a questi bandi. Poi Lisa, la dottoressa Burlinetto, che è la responsabile dello sportello Avepa di Rovigo, ci spiegherà, ci darà alcuni suggerimenti. Il calendario è importante perché consente a tutti di sapere quando arriverà il bando e quindi di preparare i dossier di domanda. Ok? I bandi saranno in continuità rispetto al passato, ovvero la struttura della documentazione richiesta è grosso modo la medesima. Abbiamo cercato di assorbire un po' la complessità del nuovo sistema perché è più complicato del precedente, di assorbirla in questo modo qui. Quindi il calendario dei bandi serve perché uno si comincia col proprio consulente, con la propria associazione, a preparare tutto ciò che serve per cogliere l'opportunità, per valutarla, per valutare e fare un'autovalutazione del proprio progetto prima che esca il bando, ok? Perché se no, se ci si mette in moto nell'imminenza del bando o addirittura della scadenza del bando, è ovvio che con domande così complesse non ce la si fa, non fosse altro perché bisogna, sapete, sono domande cantierabili, quindi bisogna acquisire permessi e autorizzazioni. Il calendario prevedeva i bandi di cui parleremo stasera nel primo trimestre e, come ricordava Andrea, la giunta è stata puntualissima e quindi prima della scadenza del trimestre sono stati pubblicati sul BUR e sono tuttora aperti. Sono già previsti i bandi del secondo trimestre. Io me la cavo dicendovi, l'elenco lo troverete sul sito, come ricordava la nostra moderatrice, riguardano fondamentalmente il pacchetto forestale. Poi un pacchetto importante per la competitività, dal pacchetto giovani agli investimenti delle aziende agricole per le varie finalità, alla diversificazione, all'agroindustria, ce l'avremo a fine anno, quarto trimestre, per Natale. Il classico regalo sotto l'albero, ormai sapete che sono scadenze abbastanza consolidate, qui c'è l'elenco, ripeto, vi rinvio a una lettura più calma di quella che posso fare io adesso.
Ultimo flash, vi dicevo, attenzione, perché è l'unico punto vecchio adesso che tratteremo stasera in pochi minuti. In questo momento, sapete, sono in corso i bandi, l'ultima batteria significativa di bandi del PSR 14-22. È doveroso ricordarli, alcuni sono stati chiusi e quindi neanche li cito. Abbiamo aperto un bando da 1 milione con aiuti di Stato, sempre misura PSR, per le attrezzature per lo spargimento mediante interramento degli effluenti zootecnici al fine di ridurre l'emissione di ammoniaca in questa fase delicata. Poi abbiamo in corso, appena chiusi, i bandi per raccogliere progetti per iniziative di formazione e di consulenza a favore degli agricoltori. Abbiamo ancora appena chiuso, un pacchetto importante di insediamento giovani che ha avuto una buonissima risposta, un pacchetto di 15 milioni di euro di premi più 20 milioni di euro, anzi 22 di investimenti tra 411 azienda agricola e 641 diversificazione. Poi abbiamo invece in corso il bando degli investimenti ordinari, scade il 10 maggio, lo sapete. Abbiamo, il direttore Comacchio ha presentato alla Giunta e andrà la settimana prossima una delibera che ritarda di 15 giorni la scadenza anche degli investimenti irrigui, portando anche quelli al 10 maggio. Sono bandi significativi, 25 milioni per gli investimenti ordinari, 15 milioni di euro per l'investimento irriguo, quasi 17 milioni di euro per la riduzione per le strutture di stalla, di allevamento, per gli investimenti necessari a ridurre e abbattere le emissioni in atmosfera di ammoniaca. È stato chiuso giusto l'altro ieri invece il bando della diversificazione, che qui un grande livello di risposta, bando per gli agriturismi, per capirci, per le fattorie didattiche, le fattorie sociali o per fare trasformazioni in prodotti non agricoli nell'azienda agricola. Abbiamo poi infine, e credo anche questo appena chiuso, con un buon livello di risposta, un bando. Il titolo è imboschimento, in realtà qualcuno di voi forse è esperto, anche lui, parliamo di realizzazione di superfici a pioppeto da parte delle aziende agricole. Io lo ricordo perché sono bandi importanti. Sono in corso i bandi per la presentazione delle domande di conferma di questi tipi di intervento. Essendo a Rovigo e avendo visto qui alcune associazioni autorevolmente rappresentate, io lo ricordo, Rovigo è abbastanza coinvolta nel bando 1012 e quindi tecniche di coltivazione a ridotto input di acqua, a ridotto input di fertilizzazione. Per chi è in corso di impegno, continui, presenti la domanda di conferma quest'anno, proseguiremo anche l'anno prossimo per il terzo anno, perché è un bando triennale che abbiamo aperto l'anno scorso. Una volta completato anche il terzo anno, attiveremo il nuovo intervento analogo a questa 1012, è un pacchetto di interventi che c'è nel complemento 23-27, ma prima porteremo a completamento quegli interventi che vedete qui, tra cui, ripeto, sottolineo la 1012 che è di sensibile interesse proprio per la provincia di Rovigo. Di cosa parlano i colleghi? Fondamentalmente dei bandi raccolti in 2 provvedimenti. Io li introduco così molto flash. 2 bandi, la delibera 296 e la delibera 294. Li dico in ordine inverso, non crescente, perché sarà l'ordine dell'esposizione. La prima riguarda appunto i bandi agroambientali, l'indennità compensativa. La seconda riguarda invece il percorso, il bando per la selezione delle nuove strategie di sviluppo locale e dei GAL. È doveroso farlo qui a Rovigo, dove operano 2 importanti GAL, tra i più importanti GAL che abbiamo qui nella nostra regione. La dotazione finanziaria complessiva, ricordava Andrea, circa oltre 180 milioni di euro, ecco 131 praticamente sono per i bandi a favore delle imprese agricole. Ok? 50 milioni circa vanno sullo sviluppo locale, sui GAL, la gran parte invece va su questa prima batteria di impegni agroambientali. Preciso che l'anno prossimo e soprattutto nel 2025, come vi accennavo prima, avremo la partenza di ulteriori impegni pluriennali. Sapete che questi interventi di cui parliamo stasera durano 5 anni, quindi stiamo parlando ora di domande di aiuto per l'inizio e poi ogni anno avranno la domanda di conferma. Ecco, ricordo i 2 appuntamenti di stasera e poi la settimana prossima saremo a Vicenza.
Le informazioni di cui parliamo stasera le trovate nel sito e le trovate anche veicolate attraverso alcuni strumenti più giovani, sicuramente più giovani di me, e che vi consentiranno di restare informati rispetto a tutto quello che è il percorso di vita del programma e alle opportunità che il programma può offrire, e soprattutto servono per consentire a ciascuno, oltre che essere informato, poter anche fare tutte le sue valutazioni, perché, lo ripeto, parleremo di cose importanti, interessanti, ma non automaticamente applicabili alla realtà di ciascuno di noi. Ciascuno è invitato a fare un'autovalutazione seria e a capire se lo strumento è opportuno coglierlo o potrebbe anche essere opportuno non coglierlo a seconda della propria realtà. Va bene? E basta, io vi ringrazio dell'attenzione e passo subito la parola. Allora, grazie al dottor Contarin, che tra l'altro lo ringrazio particolarmente perché è stato preciso, puntuale e ha dato le linee guida di questo incontro, tutti i riferimenti dove ovviamente potrete trovare le informazioni. Io vi ricordo anche che ci sarà una parte in questa serata dedicata alle vostre domande, quindi se avrete delle domande poi i nostri professionisti sono qui a disposizione per rispondere. Ci sarà una mezz'oretta dedicata proprio a questa parte. Avete visto le diverse linee di finanziamento, avete visto le scelte strategiche che sono state fatte dalla Regione del Veneto. Entriamo nel vivo dei bandi con l'intervento di Barbara Lazzaro dell'unità organizzativa agroambiente per i bandi per impegni in materia di ambiente e di clima e altri impegni in materia di gestione. Grazie Barbara. Eccoci. Ok, grazie. Buonasera a tutti. Partiamo con una panoramica di quelli che sono gli elementi comuni a tutti i bandi che sono adesso aperti. Parliamo di bandi a superficie, di questo primo pacchetto in uscita, un pacchetto che comprende l'ASRA 3, agricoltura conservativa, introduzione e mantenimento, SRA 8, prati e pascoli, mantenimento, SRA 10, che è la vecchia misura sul mantenimento delle siepi, delle fasce tampone dei boschetti, e SRA 29, che è la misura che attiene a tutto il mantenimento e all'introduzione del metodo biologico. In ogni caso chi può fare domanda è l'agricoltore, come era prima, con le stesse caratteristiche dei bandi precedenti, e chi è un ente pubblico gestore di aziende agricole. Le condizioni di ammissibilità sono sempre quelle di avere un UTE in Veneto e quella di avere all'atto della presentazione della domanda di aiuto i titoli di conduzione della superficie sulla quale vado a fare la domanda, con l'impegno e validità dal 1° gennaio dell'anno. Questa è una novità ed è pesante soprattutto per chi ha visto i bandi in marzo e ha pensato magari in marzo di partire con un nuovo fascicolo aziendale. Gli impegni dell'agroambiente sono impegni per anno solare e identificano il possesso e la conduzione delle superfici a partire dal 1° gennaio dell'anno e fino al 31 dicembre del 5° anno di impegno. È così che questo criterio, che deriva dal livello nazionale del piano, è stato declinato anche doverosamente in Regione. Condizioni di ammissibilità delle operazioni: non entriamo con lo sviluppo rurale a superficie laddove ci sono o si ha intenzione di attivare con autorizzazione delle superfici a campo agrovoltaico, perché è estremamente complesso valutare le SAU e le pertinenze delle superfici coltivate in questi ambienti, per cui li abbiamo esclusi dalla possibilità di essere ammessi a pagamento. Altra cosa generale è che per quelle misure che abbiamo qui in panorama stasera, si tratta sempre di misure che si applicano su appezzamenti fissi. Quindi misure che dove
faccio la domanda il primo anno di impegno, lì continuo la domanda fino al quinto, semmai sesto, settimo, se si allungheranno i tempi come è stato in questa programmazione, ma esattamente su quelle superfici lì. Se non ho in conduzione quelle superfici con dei contratti di affitto per tutta la durata del quinquennio, valgono le regole precedenti, ovvero quelle di dare continuità immediata al termine del contratto di locazione con un ulteriore rinnovo. Su questo aspetto altri due criteri che sono importanti da segnalare sono che sulle superfici dove si applica tutte le misure dell'agroambiente non c'è l'utilizzo di fanghi o rifiuti appartenenti alle codifiche autorizzate R10 in agricoltura e non sono valevoli gli asservimenti su quelle superfici, per il semplice motivo che chi fa la domanda e partecipa ai bandi agroambiente deve avere la disponibilità e la contezza delle operazioni di cui risponde dal 1° di gennaio al 31 dicembre su quelle superfici per tutto l'anno. E quindi deve essere consapevole di tutto quello che nelle sue superfici avviene. Tecniche di agricoltura conservativa. In un unico bando avete due attività, avete sia l'introduzione al metodo sia invece il mantenimento del metodo. Il metodo di agricoltura conservativa lo conoscete, su questo bando ci sono 8 milioni di euro. Si tratta di lavorare con delle superfici che non vengono mai arate, ma che vengono sempre lavorate in superficie sulle quali si mantengono i residui in superficie. Diversamente dal 2015, dove sono stati aperti i plafond di tutti i bandi indipendentemente dai criteri di selezione, con questa programmazione ci sono i criteri di selezione. Significa che io agricoltore faccio la domanda, ma non è automatico che quella domanda lì sia finanziata. Ci sono una serie di criteri. Nel caso dell'agricoltura conservativa i criteri sono l'appartenenza alle zone vulnerabili ai nitrati, e qui non c'è dubbio in provincia di Rovigo, perché tutta la provincia è vulnerabile, avere una superficie che è già a no tillage, teniamo conto di chi ha già adottato il metodo e che si è impegnato a inserirsi in questo contesto produttivo, per cui a seconda delle superfici che ha ad agricoltura conservativa o che riterrà di mantenere perché appartengono a una precedente programmazione, ci saranno dei criteri di peso che comunque gli permetteranno di andare più su in graduatoria. Può accedere anche chi ha un punteggio 0. Siamo d'accordo? Non serve un punteggio minimo per aderire al bando. Ecco, questo è un criterio importante. Abbiamo detto che le tecniche di agricoltura conservativa ci portano ad avere un minimo disturbo del suolo perché non ariamo più, ci sono le coperture continuative del terreno in superficie e ci sono le rotazioni che l'agricoltore intenderà portare. Gli impegni riguardano tutta l'UTE, riguardano superficie a seminativo, partono da un minimo di un 25% della SAU seminativa dell'UTE. Un agricoltore può decidere se applicare questa misura a una parte della sua azienda o a una superficie più ampia. Gli obblighi sono quelli che c'erano anche in passato, c'è una novità che c'è qui e c'è nel settore del biologico, dell'H29 che tratteremo per ultima. C'è un impegno formativo. Quindi l'agricoltore che aderisce entrerà negli impegni di misura nel giro dei 5 anni, sarà invitato ad aderire a un impegno di formazione su questi aspetti. Gli impegni li conoscete: la semina diretta sul sodo, l'obbligo di chiudere il solco di semina, intervenire con i decompattamenti solo quando c'è l'autorizzazione da parte di Avepa, mantenere le superfici coperte con i residui in superficie, costruire il mulching, cioè quello strato di residui colturali che si mantengono
con l'umidità sottostante del terreno, coltivare, seminare e mantenere almeno al massimo 40 giorni tra la raccolta della coltura primaria e la successiva che viene seminata. Usare interattori leggeri alla fine della coltivazione e trebbiare sempre con dei sistemi che permettano di non compattare il terreno. La cosa importante che non è scritta sul bando ma che inseriamo qua, la BCA 7 di condizionalità costituisce elemento di pertinenza per chi accede alla misura dell'H3. Cosa significa questo? Significa che quello che si fa con la misura dell'H3 può essere legato anche per le stesse superfici alla possibilità di accedere anche, qualora l'agricoltore e l'azienda ne abbia le caratteristiche, all'ecoschema 4. L'ecoschema 4 sulle rotazioni è completamente cumulabile con la misura H3. Quindi devo farmi due conti a casa, se ce la si fa, questa è una possibilità di fare bingo, perché posso sommare tutti i pagamenti, la domanda unica, l'ecoschema e la SRA 3. Prati e pascoli permanenti, qui vado via veloce perché vi interessano poco. Prati e pascoli permanenti hanno una dotazione di 20 milioni di euro, sono con le condizioni di ammissibilità che avevano anche in passato, correlati al decreto ministeriale sui pagamenti diretti per quanto riguarda la definizione di prato e pascolo permanente, hanno un obbligo trasversale di non utilizzare mai fertilizzanti di sintesi chimica e prodotti fitosanitari, hanno delle priorità. Quelle priorità che devono sostanzialmente far sì di mantenere i prati permanenti laddove sono una caratteristica del territorio e dove sostanzialmente sono anche la base delle attività di coltivazione e di allevamento di talune filiere produttive venete. Ecco che la priorità l'abbiamo per le aree rete Natura 2000, per le zone oasi, parchi, siti UNESCO, per le zone montane, le aree a irrigazione strutturata, le zone vulnerabili ai nitrati, l'allevamento del bovino da latte e le aziende con sede legale dislocate in montagna. La grande novità della formulazione della misura sui prati è che si è fondamentalmente estremamente semplificata rispetto al passato. Non esiste più la comunicazione sotto soglia, non esistono più le necessità di realizzare le aree non sfalciate, c'è un unico impegno. L'impegno è sfalciare i prati 2 volte se sono sotto i 1200 metri di altitudine, una volta se sono sopra ai 1200 metri di altitudine. Ho anche un'altra possibilità che è quella di anche surrogare l'ultimo sfalcio, dopo l'ultimo sfalcio posso anche pascolare quei terreni, cosa che nel passato era impossibile. Questo significa anche che nella semplicità ci sono delle regole diverse per attestare che queste superfici vengano correttamente sfalciate e pascolate. Con Avepa si sta realizzando un piccolo sistema che verrà emesso quando l'agricoltore fa domanda, che permetterà di avere un pseudo diario degli sfalci in cui per i diversi appezzamenti l'agricoltore andrà a inserire quando è stato effettuato lo sfalcio da parte della sua azienda agricola. Questo sistema potrà essere anche bypassato presto, perché su questa misura Avepa si è impegnata di realizzare un'app che verrà resa disponibile agli agricoltori, con la quale potrà essere effettuata una foto georeferenziata che attesterà l'effettuazione dello sfalcio degli appezzamenti in misura. Per gli appezzamenti deve sempre essere poi ovviamente portata via e raccolta l'erba sfalciata. Altre cose sui prati non ve le direi, c'è anche la misura sui pascoli, ma riguarda completamente le zone montane, svantaggiate, quindi qui non ci siamo.
I criteri di selezione sono similari. Per quanto riguarda prati e pascoli, anche qui c'è il diario, anche qui c'è il divieto di aratura e anche qui c'è l'obbligo di non utilizzare fertilizzanti se non quelli riconosciuti dal regolamento 1009. Ovviamente la semplificazione della misura ha portato a una riduzione del pagamento riconosciuto, perché nella gestione dei prati arriviamo alla corresponsione di un pagamento di 190 euro per ettaro, quindi diverso significativamente da quello dei 450 che prima erano riconosciuti, e per la gestione del pascolo il pagamento è di 100 euro per ettaro. Anche qui c'è qualcosa di importante da dire, perché le misure del prato e del pascolo permanente sono cumulabili questa volta per gli agricoltori sia con l'ecoschema 1 livello 2, quindi con il pascolamento che è possibile in montagna con l'ecoschema che paga UBA, ma anche con l'ecoschema 4, sistema foraggero estensivo con allevamento, perché sono previsti gli erbai e sono previsti ipso facto i prati permanenti. Quindi anche qua, per chi è consulente, un ragionamento necessario sulla opportunità di poter aderire a questo, quell'altro, st'altro, domanda unica, faccio 4. Ok? Gestione attiva delle siepi, fasce tampone. Qui, per quanto riguarda le indicazioni per l'accesso alla misura, non è cambiato niente. Quindi la superficie oggetto di impegno minima è 1250 metri quadri, non è cambiato niente in termini di limiti massimi di accesso, non è cambiato niente negli impegni. Ci sono però rispetto a prima i criteri di selezione che comunque tengono conto di dove si trovano queste siepi, dell'efficacia che hanno queste siepi e del motivo per cui paghiamo con tanti milioni di euro queste siepi, perché sostanzialmente l'impegno di quell'agricoltore viene tradotto in un insieme di rete di formazioni arboree e arbustive che servono anche a giustificare i minori impatti che questa regione ha nelle zone vulnerabili per l'utilizzo che ha dei nitrati di origine agricola, sia organici che di sintesi. Che cosa cambia di importante rispetto a prima? Sostanzialmente il fatto che quando la devo sempre avere la siepe, deve essere sempre fatta di 1 metro lineare di alberi e arbusti più 5 metri di erba a fianco, quindi di una larghezza di 6 metri, ma quando vado a ricomporre le fallanze nella siepe non devo usare né nocciolo né ontano nero. Queste due specie sono portatrici di flavescenza dorata in alcuni casi, per cui nei rimpiazzi queste due specie non vanno utilizzate. Altra cosa che deve essere ricordata, gli impegni sono sempre quelli di prima, ma la questione importante è che oltre alle siepi che hanno un bando a sé, ho anche il bando dei boschetti. Sono due attività diverse. Nella passata programmazione facevate domanda insieme, in questa programmazione purtroppo si è dovuto splittare tutto, per cui quello che invece era il boschetto esistente di superficie fino ai 500, dai 500 metri quadri all'ettaro, naturalizzato, fatto con le specie autoctone, che già partecipava a questi bandi in passato, può ancora partecipare. Queste sono le stesse condizioni che c'erano prima. Sempre i boschetti sono piccoli e la distanza tra un boschetto e l'altro è sempre di 20 metri come lo era prima. La questione importante è che i pagamenti per siepi e boschetti sono rimasti similari a prima. Quindi siamo riusciti a giustificare a livello nazionale, questo non lo potevamo dire a febbraio, lo diciamo adesso perché c'è stato un lavoro integrativo che abbiamo dovuto fare con il CREA nazionale e il MIPAF, o MASAF come si chiama adesso, e siamo riusciti a inserire all'interno del contesto nazionale i pagamenti che
il Veneto finora riconosceva. Ecco, quindi anche questo è un punto importante a nostro favore. Quando vi scaricherete queste slide dal sito, lì vi ho messo una cartografia con una rete idrografica. Quelli sono i corpi idrici della rete del Veneto. C'è un link sotto là. È il link IDT dove sul portale dell'agroambiente abbiamo inserito tutta la rete dei corpi idrici WISE, quelli soggetti a BCA 4 per spiegarsi, ma anche quelli corsi d'acqua che vi possono essere utili per capire dove la siepe di cui fate domanda si sovrappone a un potenziale vincolo di BCA. Perché? Perché dove si sovrappone il pagamento non è più riconosciuto a 2,53 euro al metro tra albero, arbusto ed erba, ma è riconosciuto a 2,01. È comunque riconosciuto. E questo è il motivo per cui le siepi in Veneto le paghiamo. Attenzione a un'altra cosa, le siepi del Veneto non vanno rendicontate, c'è scritto nelle premesse del bando, e neanche ai boschetti, come BCA 8 di condizionalità. Sapete che la BCA 8 vi chiede da una parte il fatto di dover fare un 4% di superficie non coltivata, dall'altra parte vi dice che dovete mantenere gli elementi caratteristici del paesaggio. Queste non sono siepi che entrano nel conteggio di quella roba là, perché se entrassero nel conteggio di quella roba là non potremmo nemmeno pagarle, per voi sarebbero un vincolo dentro le vostre aziende agricole. Quindi, quando vi fate i conti di quali sono gli obblighi che avete come allevatori, come agricoltori nel rispettare le norme di BCA, sapete che le siepi che fanno domanda di PSR sono escluse dalla BCA 8, d'accordo? Le siepi e le superfici delle siepi non sono cumulabili né per le siepi dove c'è l'albero e l'arbusto né per l'erba con nessun ecoschema. Anche questa è una cosa che dovete tenere in considerazione quando fate domanda di ecoschema. Questa cosa qua non la trovate da nessuna parte, neanche questa, perché non c'è né il bando e perché deriva da PSP e dall'analisi che abbiamo fatto di tutti i criteri del PSP insieme ai nostri criteri ragionati e rendicontati sui pagamenti del Veneto. Ultima roba, biologico. Sul biologico abbiamo due misure che abbiamo qua messo insieme, l'introduzione e il mantenimento. Introduzione, attenzione, l'avete già capito dalle domande che circolano, per l'introduzione del metodo biologico bisogna avere già la superficie notificata biologica il 1° gennaio del 2023. Ovviamente chi ce l'aveva perché l'aveva fatto l'anno scorso e non aveva presentato bando può aderire, chi invece si è accorto dopo aderirà la prossima volta, ma adesso, in questo momento, per il bando conversione non può aderire, per quel criterio che ho detto all'inizio. Per il bando della conversione al biologico ci sono 10 milioni di euro, per il bando del mantenimento 24 milioni di euro. Si deve aderire con tutta l'UTE. Cosa c'è di diverso dalla volta scorsa? Dalla volta scorsa c'è una cosa importante che è diversa. I criteri di selezione, che prima non c'erano, e che riguardano punti di captazione, aree di pregio ambientale, zone vulnerabili, la presenza di aziende che abbiano anche le produzioni animali oltre che quelle vegetali e la presenza di aziende con prato stabile o pascolo biologico. Questo perché la grande diversità rispetto al fatto di attenersi al metodo, che è la base di questa misura e che non è cambiata per nessun criterio, è sostanzialmente, come vi ho detto prima, l'attività formativa che nei 5 anni l'agricoltore deve impegnarsi a fare, ma soprattutto il fatto che con questa misura del biologico si pagano anche tutti i prati stabili
le superfici foraggere e i pascoli con il pagamento del biologico senza l'obbligo di avere un'uva bio allevata sopra quel prato e quel pascolo, come era prima nel passato. Quindi c'è la possibilità in tutto il Veneto, se sono bio, di avere un pagamento a superficie anche per superfici foraggere a prato o a pascolo. Chi fa bio è sostanzialmente cumulabile con tutti gli ecoschemi 2, 3, 4 e 5 e anche con l'ecoschema 1 livello 2 degli allevamenti. Qui abbiamo il lavoro che è del nostro prossimo relatore, ma probabilmente, siccome l'abbiamo fatto in globo, è utile che vi dica anche questo. Nella misura che presenterà dopo il dottor Zannol, che riguarda gli allevatori custodi, quindi le razze in via di estinzione, l'incrocio con gli ecoschemi ne permette l'accumulabilità solo sull'ecoschema 1. Ok? Quindi solo su allevamenti con pascolo. Diversamente, per tutte le altre tipologie di ecoschemi non c'è proprio pertinenza per il tipo di impegni che poi vi descriverà il dottor Zannol. Basta. Grazie. Grazie alla dottoressa Lazzaro, non si è sentita volare una mosca, una mezz'ora di presentazione chiara, precisa, puntuale, con davvero tutte le informazioni pratiche che però vi ricordo potete trovare sul sito internet Veneto Rurale, quindi ancora grazie alla dottoressa Lazzaro. Siamo al prossimo intervento, già anticipato, il dottor Alberto Zannol, direzione agroalimentare. Abbiamo due bandi col dottor Zannol, il bando appunto per gli allevatori custodi dell'agrobiodiversità e il bando per il sostegno a zone con svantaggi naturali, quindi immaginiamo la montagna. Prego. Ok, perfetto. Bene, buongiorno a tutti, buon pomeriggio anzi. Io vi parlerò ovviamente delle due interventi che sono previsti in questo bando. Sono due interventi relativi, soprattutto quello degli allevatori custodi dell'agrobiodiversità, con capienze evidentemente limitate rispetto a quelle che sono la portata evidentemente dell'evento, è correlato alla portata dell'intervento. E poi vi faccio un accenno solo all'intervento sul sostegno a zone con svantaggi naturali della montagna, se evidentemente qualche allevatore che ordinariamente ha i suoi capi qui nell'area rodigina porta poi invece i suoi capi a livello più alto, quindi in montagna, e potrà utilizzare e sfruttare anche questa possibilità. Allora, allevatori custodi dell'agrobiodiversità. È una misura che già esisteva nella precedente programmazione, viene riproposta. Le risorse a bando per questo bando sono di 3 milioni di euro, con scadenza il 15 maggio di quest'anno. Lo scopo è sempre quello che sottendeva anche l'intervento, scusate, adesso si chiama intervento, nelle precedenti programmazione, e quindi allevare animali appartenenti ad una o più razze locali riconosciute a rischio di estinzione. I beneficiari sono imprenditori agricoli, quindi non occorre essere professionali o comunque avere qualifiche, che però ovviamente allevano e devono allevare gli animali. L'ammissibilità è abbastanza semplice, l'ammissibilità dei beneficiari, quindi condurre un'UTE in Regione Veneto, quindi l'allevamento dovrà essere fatto all'interno della Regione Veneto e dovrà essere certificato dal fatto che esista il codice di allevamento connesso evidentemente a quell'attività. E poi disporre dei titoli di possesso, quindi avere il possesso degli animali, ripeto possesso, per i 5 anni per cui è previsto l'obbligo di allevamento e di custodia. Condizioni di ammissibilità invece delle operazioni. Allora, innanzitutto quali sono le specie e le razze che sono oggetto di aiuto.
Le ho riportate in questa tabella che vedete con colori diversi, poi capirete perché ve lo spiego così è più evidente. Sono le specie e le razze che sono già state diciamo così, definite nella precedente programmazione. Per quanto riguarda invece i criteri di selezione, perché qui ci sono dei criteri di selezione che riguardano la tipologia di allevamento, se si tratta di allevamento biologico o meno, quindi avrà punteggio chi ha un allevamento e mantiene in allevamento biologico queste razze. L'ubicazione dell'azienda, se è un'azienda in area parco oppure in area montana avrà un punteggio supplementare rispetto a un'azienda ordinaria. La tipologia dell'azienda, fattorie sociali oppure fattorie didattiche, questo ovviamente in funzione della trasmissione di quelle che sono le conoscenze per questo tipo di razze all'esterno del sistema agricolo. La tipologia di beneficiario, l'età, il genere e la professionalità, quindi se un soggetto è IAP, se un soggetto è donna e ha un'età ed è un giovane agricoltore, quindi in età inferiore ai 40 anni, avrà dei punteggi supplementari. E soprattutto il punteggio che, diciamo così, la fa da padrone è il rischio di estinzione delle razze oggetto di impegno. Nella tabella precedente vedete diversi colori e quei diversi colori vanno da quelli che hanno punteggio più alto, che sono quelli diciamo con sfondo più scuro, a quelli che hanno punteggio più basso. Se viene fatto 100 il livello massimo del punteggio, vi dico subito che quelli con l'evidenza più scura hanno 80 punti e a seguire quelli altri con 70, 60 e 50. Quindi è questo diciamo così, il fattore che determina la graduatoria. Allora, impegni innanzitutto. Allora, il numero di animali minimo per ogni razza allevata è di un UBA, che poi viene rapportato ovviamente alla tipologia e alla razza in funzione del numero, in relazione al numero di capi. Periodo di impegno di 5 anni, l'obbligo ovviamente di mantenerne in purezza per ogni anno di impegno, soprattutto il numero di soggetti ammessi a premio. Ci saranno poi ovviamente dei fattori di riduzione del premio in funzione evidentemente della eventuale riduzione del numero di capi fino ad un limite del 50%, poi il premio non gli viene più assegnato. Rispettare le prescrizioni dettate dai piani di selezione se questi animali, se queste razze sono all'interno dei libri genealogici e, come era stato accennato in precedenza, rispettare sia le norme di condizionalità, quindi i criteri di gestione obbligatoria e il mantenimento dei terreni in buone condizioni agronomiche e ambientali, sia le norme di condizionalità sociale, quella di prima era diciamo ambientale. Sociale significa che se ci sono dei dipendenti bisognerà adeguarsi a quella che è la contrattualistica del lavoro e ovviamente a quelle che sono le norme connesse alla sicurezza dei lavoratori. Forma e identità del sostegno. Qui vedete con questa tabella ho riportato in sintesi quelle che è l'entità del sostegno espresso in euro per UBA oggetto dell'impegno, che vanno evidentemente dal valore più alto, per gli avicoli, fino ad arrivare ovviamente man mano al valore più basso per gli equini legati al cavallo del delta, maremmano e vardigiano, e alla rendena e alla grigio alpina. Qui la forma e l'entità del sostegno è in relazione anche a quella che è il numero di UBA che sono necessarie il numero di animali che sono necessari per arrivare evidentemente all'UBA. Svantaggi naturali in zona montana. Questa è l'indennità compensativa cosiddetta. Vi riassumo molto brevemente. Le risorse a bando sono 18 milioni, scadenza anche questo il 15 maggio. Il pagamento viene dato come sostegno per ettaro di superficie che viene gestita in zona montana, sia ai fini della produzione zootecnica sia ai fini invece di produzioni non zootecniche, quindi non collegate all'allevamento. I beneficiari sono agricoltori attivi, quindi che hanno, diciamo così, hanno le caratteristiche previste dalla definizione di agricoltori attivi. Qui ho riportato
quelle che possono essere le possibili alternative legate alle caratteristiche. Le condizioni di ammissibilità sono quelle del fatto di possedere specifico codice identificativo dell'allevamento di bestiame bovino equino rilasciato dall'ASL competente, essere detentore anche temporaneamente degli animali, sia come proprietario sia come altro soggetto individuato dal proprietario nella BDN, che è necessario sia individuato dalla BDN, detenere almeno un'uva di bestiame bovino, ovino, caprino o equino e detenere ovviamente questi bovini, questi animali associati al codice ASL intestato, a lui intestato. Per gli altri tipi di aziende, cioè le aziende non zootecniche, devono avere titoli di conduzione della superficie oggetto di impegno, ovviamente in zona montana, ma questo non è il vostro caso. Per l'azienda zootecnica sono ammesse le superfici foraggere utilizzate per l'allevamento e i seminativi destinati all'alimentazione, però i seminativi in zona montana, quindi chi porta il bestiame diciamo così, all'alpeggio, le superfici foraggere sono quelle legate al pascolo. Criteri di selezione non ce ne sono, perché in questo caso non ci sono criteri di selezione. L'obbligo è quello di condurre quindi le superfici foraggere per un minimo di 60 giorni con un carico di bestiame di 0,2 uba a ettaro nel periodo tra maggio e ottobre, e anche qui il beneficiario deve rispettare le norme di condizionalità e il mantenimento dei terreni in buone condizioni agronomiche e ambientali e rispettare le norme di condizionalità sociale che abbiamo già visto prima. L'entità del sostegno dipende per le aziende zootecniche, vedete, ma anche per le altre aziende, è in funzione della pendenza media del terreno e dell'altitudine. Varia in funzione di questi due parametri, andando ad aumentare quanto più si aumenta la pendenza e quanto più si aumenta l'altezza. E poi l'applicazione di questo premio, che è un premio per ettaro, viene modulato applicando il coefficiente di aggressività che vedete nella tabella alla vostra destra, per ridurre man mano che si aumenta la superficie oggetto di impegno fino ad arrivare a zero per le superfici, la superficie eccedente i 200 ettari. Io ho finito e lascio il microfono a Rosa. Grazie anche al dottor Alberto Zanolla della direzione agroalimentare. Abbiamo visto il bando per gli allevatori custodi dell'agrobiodiversità e i soldi destinati alle zone più fragili, quelle della montagna. Andiamo avanti con l'intervento di Jonathan Asti dell'unità organizzativa programmazione e sviluppo rurale per raccontarvi il bando leader per l'attuazione dello sviluppo locale. Grazie, buonasera a tutti. Bando leader per l'attuazione dello sviluppo locale di tipo partecipativo che sicuramente interessa da vicino la zona di Rovigo, tanto è vero che nella programmazione attuale 14-22 sono riconosciuti 2 GAL attivi attualmente, di cui vedo anche in sala i rispettivi direttori. Lo sviluppo locale leader persegue l'obiettivo specifico numero 8 della PAC e quindi viene legato fondamentalmente a dare una risposta adeguata a quelle che sono le esigenze di vivibilità delle zone rurali e in particolare la focalizzazione è mirata proprio sulle zone rurali più bisognose. È attivato in maniera supplementare agli altri interventi di sviluppo rurale, ovvero determina un apporto aggiuntivo di risorse proprio per le zone rurali più marginali, che è quella a cui si riferisce. Si sviluppa con un coordinamento con le altre politiche di promozione dei medesimi territori, con un principio però di demarcazione, quindi non di sovrapposizione su temi e strumenti, ma con una demarcazione su quelli che sono invece gli ambiti in cui non si trovano altri strumenti disponibili per attuare. Nel CSR, nel PSN PAC e nel CSR Veneto è attuato attraverso 2 interventi, SRG 05 e SRG 06.
Il primo riguarda il sostegno alla preparazione delle strategie di sviluppo locale e il secondo riguarda invece proprio l'attuazione delle strategie e la parte proprio di gestione anche delle strategie stesse. Sono due interventi strettamente correlati tra loro. Il bando è stato aperto con DGR 294 del 21 marzo per entrambi gli interventi. Per quanto riguarda l'SRG 05 va a sostenere fondamentalmente quelle che sono le operazioni preliminari che vanno a portare alla redazione poi del programma di sviluppo locale dei singoli GAL. Quindi tutte quelle attività di animazione, formazione, potenziamento di capacità dei partenariati locali che poi vanno a produrre il cosiddetto PSL. È uno strumento temporalmente limitato nel tempo, nel senso che si sviluppa ed è destinato solo alla fase preparatoria prima che parta la strategia. Le risorse a bando ammontano a 300.000 euro, la scadenza è il 18 agosto prossimo. I beneficiari sono dei partenariati composti da soggetti pubblici e privati e le condizioni di ammissibilità degli stessi sono i medesimi di quelli che poi vedremo nell'SRG 06 azione B, proprio perché i soggetti che vanno a proporre sono proprio i soggetti che dopo andranno anche ad attuare la strategia. Il riferimento in particolare è alle caratteristiche del partenariato stesso e alle caratteristiche dell'ambito territoriale designato, cioè l'ambito territoriale in cui poi andrà, sul quale va costruita e poi andrà attuata la strategia di sviluppo locale. Le condizioni di ammissibilità fondamentalmente le riconduciamo a una proposta di strategia di sviluppo locale contenuta in una manifestazione di interesse che ha lo scopo di manifestare in maniera pubblica e trasparente quella che è la volontà del partenariato di candidarsi al sostegno poi previsto dall'intervento SRG 06. A questa proposta deve seguire ovviamente la redazione della strategia completa di sviluppo locale tramite un programma di sviluppo locale, in acronimo PSL, che è il risultato di tutta quell'attività di consultazione e animazione svolta dai partenariati, aiutati anche dall'intervento stesso. I criteri di selezione sono i medesimi previsti anche in questo caso per l'SRG 06 azione B, sempre con riferimento alle caratteristiche del partenariato e dell'ambito territoriale. Una novità rispetto al passato è quella legata alla forma entità del sostegno. Si parla di una somma forfettaria pari a 31.300 euro che prevede, oltre appunto alla manifestazione di interesse con la proposta di strategia con un'adeguata pubblicità data secondo le modalità previste dal bando e la redazione del PSL, prevede una serie di iniziative che vanno a coinvolgere la realtà locale, che passano da incontri col partenariato al sito web, attività sui social, piuttosto che la promozione su canali tradizionali quali TV ed altri. Per quanto riguarda invece l'SRG 06, che va proprio ad attuare la strategia, qui si tratta di attivare una strategia che vada a introdurre nei contesti locali quelle che sono degli interventi mirati specificatamente in particolare alla vivibilità del territorio, quindi quello che può riguardare erogazione e fruibilità di beni e servizi, la creazione di occupazione anche attraverso creazione e sviluppo di PMI e di diversificazione dell'attività extraagricola, il sostegno al collegamento e l'integrazione tra i vari settori dell'economia locale, l'attivazione di reti di sinergia e complementarietà tra i centri locali e quelli extralocali, con uno stimolo di quelle che sono le relazioni tra i vari attori pubblici e privati presenti nel territorio. Le risorse a bando sono suddivise su due azioni, un'azione A e un'azione B. L'azione A è proprio la parte attuativa di sostegno alle strategie e ammonta a circa 37 milioni di euro. L'azione B è quella che riguarda invece l'animazione e la gestione delle strategie, compreso il funzionamento dei GAL che poi vanno a proporne l'attuazione, e parliamo di circa 9 milioni di euro. Il budget è completato da ulteriori 4 milioni di euro che vengono destinati per un sostegno complementare alle due nuove aree interne riconosciute nella Regione Veneto in aggiunta alle precedenti durante l'anno scorso. La scadenza del bando anche in questo caso è sempre al 18 di agosto del 2023. Per quanto riguarda l'azione B, i beneficiari sono quei partenariati pubblici-privati di cui vi parlavo prima, che poi vengono denominati come gruppi di azione locale, GAL in sigla. Condizioni di ammissibilità riguardano sia il partenariato che li compongono, sia il territorio sul quale ricade poi la strategia. Per quanto riguarda il territorio eleggibile,
la priorità è data in maniera chiara alle aree rurali C e D, quelle quindi più marginali. Le aree B andranno solo a completamento. Qui sono visibili anche in maniera grafica le varie aree e vedete sulla vostra destra quelli che sono i 9 GAL attualmente riconosciuti per la programmazione 14-22. Ne abbiamo 2 a Belluno, 2 a Rovigo e una in ognuna delle altre 5 province del Veneto. Anche in questa programmazione è previsto che possano essere riconosciuti un massimo di 9 GAL all'interno del territorio regionale. Le condizioni di ammissibilità delle operazioni riguardano la proposta di strategia che abbiamo visto prima, la strategia stessa con un PSL che comprende, oltre ovviamente un'analisi di contesto, un'analisi SWOT, un'analisi di quelli che sono i fabbisogni e gli obiettivi locali che ci si dà nella strategia. In particolare deve focalizzarsi su una descrizione e analisi del partenariato, dell'ambito territoriale e poi una parte consistente riguarda il piano di azione, ovvero gli interventi che poi andranno a attuare e portare sul territorio le risorse per gli scopi che ho poc'anzi descritto. I criteri di selezione sono legati, oltre all'ambito territoriale e al partenariato, anche alla qualità delle strategie e al piano di azione. Per questo, mentre i primi 2 gruppi di criteri di selezione sono valutati in maniera molto oggettiva da parte di AVEPA, per il terzo gruppo è prevista l'istituzione di un apposito comitato tecnico regionale composto da una multidisciplinarietà di soggetti in maniera tale che possa entrare nella qualità e nella propria composizione della strategia stessa. Dal comitato tecnico ne emergerà un parere che terrà conto ovviamente anche della istruttoria di AVEPA e sarà un parere vincolante che poi porterà alla proposta in giunta regionale del riconoscimento dei GAL, dell'approvazione di PSL e dello stanziamento delle relative risorse per l'attuazione dei medesimi. I GAL poi saranno tenuti a una serie di impegni legati fondamentalmente alla corretta attuazione dei PSL stessi. Il PSL è quantificato a livello di PSN PAC da un minimo di 2,5 milioni di euro a un massimo di 10 milioni di euro. In Veneto viene costituito, come vedete nello schemino rappresentato, da una quota fissa e da 2 quote proporzionali, una alla popolazione e una alla superficie del territorio. Le quote sono divise tra le aree prioritarie C e D rispetto alle aree complementari invece di completamento B. Dell'intero ammontare del PSL, massimo il 20% può essere dedicato all'azione A, quindi quella di gestione, animazione e comunicazione, tutta la parte rimanente invece al vero e proprio piano di azione. Novità rispetto alla programmazione in corso è quello che nel piano di azione trovano spazio i progetti di comunità, dove si punta a un coinvolgimento molto forte della comunità locale per delle azioni a sostegno della vivibilità dei territori, per creare sviluppo e opportunità di crescita. Alcuni esempi: attivazione e potenziamento di servizi, valorizzazione di beni comuni, comunque situazioni in cui si cerca di mirare a una vivibilità e attrattività del territorio. Un'ultima slide sull'azione A, quindi proprio quella legata alla strategia vera e propria e al piano di azione. I GAL possono prevedere l'attivazione sia di interventi ordinari, cioè interventi che si trovano già nel CSR Veneto e che trovano analoghi bandi a livello regionale, ovviamente poi con dei criteri calati nelle singole realtà locali, e qui li vedete elencati nella parte alta della slide. Nella parte bassa si trovano degli interventi specifici, altra novità della programmazione che è appena partita, ovvero interventi che non si trovano nel CSR ma solo in allegato al bando e che sono specifici solo nell'ambito leader, quindi solo in ambito leader sono interventi che possono essere attivati dai GAL, proprio perché rispondono anche a delle esigenze più particolari di sviluppo locale. Vi ringrazio per l'attenzione. Grazie al dottor Giornatasti per la declinazione delle strategie per lo sviluppo locale. Siamo alla parte finale, qui arriviamo in qualche modo ai consigli pratici, no? Consigli pratici e indicazioni utili per presentare le domande. Abbiamo visto le scadenze, abbiamo visto quanti soldi sono stati destinati, quali gli interventi, ora arriviamo veramente alla presentazione delle domande. Quindi do il benvenuto alla dottoressa Lisa Burlinetto di AVEPA, Agenzia Veneta per i Pagamenti.
Grazie e buonasera a tutti. Allora, alcune indicazioni per la presentazione delle domande di superficie, diciamo, che sono state presentate oggi. Quindi, per richiedere i premi dei bandi SRA, che abbiamo visto questi nuovi acronimi, e quindi gli impegni pluriennali di superficie o allevatori custodi o aree, diciamo, a svantaggio naturale, e queste domande vanno presentate entro il 15 di maggio contestualmente con la domanda PAC, la domanda unica. Si chiama proprio domanda unica perché in questo contesto in un'unica domanda, diciamo, si richiedono i premi relativi alla domanda unica, la PAC, e le conferme degli impegni già sottoscritti gli anni precedenti con il PSR 2014-2022 e i nuovi impegni dello sviluppo rurale che nascono nel 2023. E non è sufficiente prestare attenzione alla presentazione della domanda, ma anche alle due fasi precedenti: la validazione e l'aggiornamento del fascicolo aziendale e la compilazione corretta del piano culturale grafico 2023, perché questi due strumenti sono alla base in termini informativi per la costruzione, diciamo, della domanda unificata che viene presentata. Che cosa sono? Il piano culturale grafico non è una novità, è già stato utilizzato dalla campagna 2018. Per la campagna 2023 però abbiamo un nuovo applicativo. Okay? La caratteristica di questo piano culturale è che vengono effettuate delle dichiarazioni dell'uso del suolo, quindi delle colture, diciamo, che troviamo localizzate nelle varie parcelle agricole. Non si fa più riferimento alle particelle catastali, ma vengono individuate graficamente e puntualmente sul territorio le colture che vanno ad impegnare le varie superfici. La compilazione del piano culturale va fatta con riferimento alle colture che troveremo, diciamo, al 15 maggio di quest'anno del 2023. La caratteristica del piano grafico è che, come tutti gli strumenti grafici, tratta di un sistema territoriale GIS che si presterà anche al controllo, pensiamo successivamente anche a questo, con dei sistemi satellitari. Allora, nel momento in cui l'utente va a compilare il piano grafico, si trova delle superfici già caricate con l'uso del suolo che è stato validato fino ad ora, validato a seguito dei controlli in loco che abbiamo fatto o delle lavorazioni grafiche, insomma il telerilevamento. Allora, sarà possibile però anche fare delle dichiarazioni diverse dall'uso del suolo che viene presentato, per cui se ho seminativo, per esempio, potrò indicare anche frutteto. L'applicativo non mette dei blocchi, dà questa possibilità, però evidenzierà un alert, perché essendoci questa difformità, voglio dire, queste superfici saranno attenzionate successivamente e successivamente l'utente, l'azienda agricola con il CAD dovrà relazionarsi con Avepa per supportare le sue dichiarazioni diverse con delle evidenze oggettive. Per esempio, utilizzando anche l'app mobile che abbiamo creato in Avepa e che è già stato citata prima. È un'applicazione mobile che mettiamo noi a disposizione degli agricoltori, che consente, scaricandola anche sui propri dispositivi, di fare delle foto di campo che fotografano la realtà di campo in una determinata posizione. Ok? Quindi non possono essere utilizzate applicazioni che possiamo trovare in commercio dappertutto, ma solo questa applicazione. Non è una cosa che ci siamo inventati noi, è prevista dalla regolamentazione comunitaria, che dobbiamo mettere a disposizione uno strumento che dia una certa sicurezza, che non vengano manipolate le foto e che le foto siano effettuate in una certa angolazione, insomma, che è quella che Avepa dà come indicazione. E questo strumento, che abbiamo iniziato a usare anche nelle ultime campagne, ci accompagnerà un po' in tutte le fasi della vita della PAC e delle domande stesse. Completato quindi il piano grafico, okay, si può presentare la domanda unificata.
Allora, anche quest'anno, anche con la domanda unificata, abbiamo messo in piedi un nuovo applicativo. Non è ancora stato reso disponibile, verrà reso disponibile nelle prossime settimane. E ci attiveremo anche come AVEPA per fare una serie di incontri informativi per i tecnici, per i tecnici compilatori, e metteremo anche a disposizione sul sito la solita guida operativa che vi invitiamo poi a vedere, a leggere con attenzione. La caratteristica di questo nuovo applicativo, come vedete, questa è una prima interfaccia. Quando si entra, sulla sinistra si trova una scelta dei vari premi, quindi ci sono, oltre ai premi PAC, abbiamo anche quelli del PSR, impegni da confermare piuttosto che nuovi impegni. La caratteristica dell'applicativo che abbiamo sviluppato è di avere la massima automazione. Vuol dire che tutte le informazioni che abbiamo in fascicolo aziendale e sul piano culturale vengono importate. Okay? Sia nella costruzione della domanda, quindi non c'è niente da digitare di nuovo, poche cose, sia anche negli allegati. Quindi avremo un numero limitato al minimo di allegati che dovranno essere poi, inseriti in domanda, caricati, che sono quelli previsti nei bandi, nei 9 bandi che sono stati pubblicati, che sono collegati ai singoli interventi. Allora, vi dicevo, nel momento in cui si crea la domanda grafica, la domanda unificata, vengono importate tutte le superfici che troviamo in piano grafico. Però nel momento in cui uno vuole selezionare un impegno di sviluppo rurale, siccome si tratta di impegni più pregnanti, può anche decidere di impegnare una superficie inferiore. In questo caso è necessario affinare la richiesta e dovrà essere puntualmente localizzata nell'applicativo con una funzione informatica particolare qual è la superficie che viene impegnata. Okay? Quindi non si fa più riferimento a una particella catastale, magari qualche vecchio ricordo, ma deve essere disegnato puntualmente quella superficie. È lo schermo che non è andato, eccolo qua, troppo avanti. Allora, ho parlato tanto di grafica e tutto. Qual è la vera novità, di questa programmazione? Noi continueremo a fare i controlli in campo, i controlli campionari, anche se vogliamo, altrimenti sono troppo impegnativi per noi. Però la vera novità è che avremo a disposizione questo sistema, l'Area Monitoring System, che è un sistema di verifica del territorio tramite satelliti. Cosa significa? I satelliti ci danno la possibilità non più di avere delle foto, 1 o 2 foto in alcuni periodi dell'anno, ma avere delle foto quasi in continuo, come un film, e questo ci dà la possibilità di fare delle verifiche con il satellite anche di alcuni impegni che per noi era impensabile, per esempio gli sfalci, perché hanno queste foto una definizione molto importante. Allora, questo sistema di monitoraggio sistematico e continuo del territorio insiste proprio sui poligoni che vengono impegnati con la domanda unificata per verificare il rispetto degli impegni in termini di attività agricole. Quali impegni? Tutti gli impegni che poi AGEA deciderà, e valuterà, che sono verificabili attraverso satellite. È un sistema che è stato pensato da mettere a disposizione come strumento e di aiuto agli agricoltori, per cui i produttori ICA saranno informati periodicamente degli esiti dei controlli di questo sistema, perché ovviamente ci saranno anche gli sfidi, quindi un insieme di bandierine verranno fuori come esiti di controlli. Alcune cose passano, bandierina bianca e verde, altre sono situazioni indubbie, e in questo caso i produttori ICA potranno interagire con AVEPA proprio per modificare, ove possibile all'occorrenza, le dichiarazioni al fine di rientrare proprio nella soglia di accettabilità, attraverso per esempio l'utilizzo di questa app Image.
Quindi, per ritornare a noi, si tratta di un nuovo sistema di controllo che dovrebbe essere anche di aiuto, quindi pensate anche a questo quando fate le vostre dichiarazioni. Viene utilizzato in questo primo anno, in questa campagna, in modo soft, ma verrà utilizzato in modo, diciamo, quasi definitivo dalle domande di conferma del 2024. La Commissione europea, abbiamo visto, sta dando sempre più enfasi a quelle che sono gli interventi, gli impegni pluriennali sull'ambiente. Perché per questi benefici sull'ambiente, i pluriennali, perché i risultati si vedono su un periodo, insomma, benefici su un periodo pluriennale, giustamente insistendo. E l'attenzione che pone è sempre meno su chi gestisce il territorio, sull'azienda e sempre di più sulle superfici. Grazie. Vi lascio come ultimo riferimento, se avete bisogno per chiarimenti, i nostri indirizzi mail per il fascicolo Piano Culturale. Buona serata. Grazie alla dottoressa Lisa Burlinetto. Siamo arrivati alla parte dedicata alle domande, quindi se volete fermarvi ancora qualche minuto, i professionisti sono qui a disposizione per ascoltarvi. Vi chiederemo soltanto appunto di prenotarvi, alzarvi, vi chiederemo nome e cognome. Eccoci qua, siamo già alle domande, arrivo da lei. Grazie, intanto si presenti pure. Buonasera, sono Maria della Francesca, ho un'azienda biologica qui in provincia di Padova, a Casale Scodosi. Volevo fare una domanda sugli allevatori custodi. Ho sentito oggi che in molte misure uno non può fare domanda se non è già in possesso di requisiti e titoli dal 1° gennaio. Volevo chiedere per gli allevatori custodi, cioè se uno dovesse riuscire a acquistare delle razze che sono appunto nominate nell'elenco che ha fatto vedere lei prima, vale lo stesso questa cosa? Cioè l'allevatore deve essere in possesso dal 1° gennaio oppure entro il 15 maggio? Questa è la prima domanda. Poi ho visto che lei ha evidenziato in colore più verde, cioè più accentuato e meno accentuato, quelle che sono in via di estinzione o a rischio di estinzione. Cioè io la prima volta che vedo quella distinzione lì, non so dove si può trovare quella gradazione di verdi che lei ha proposto prima. Ecco, queste erano le due domande. Grazie. Dottor Zanolle, prego, sì. Non so se vuole riprendere la famosa slide o accorpiamo un po' di domande, va bene. Va bene. Allora, la domanda per il dottor Zanolle, ci sono altre persone che si vogliono prenotare? Sì, prego. Le chiedo. Allora, si presenti, grazie. Sì, sono Ilaria Pavandi CEA, un ente di certificazione bio. E avevo 3 domande correlate, cerco di sintetizzarle. E per quanto riguarda la misura della SRA 29 per l'introduzione all'agricoltura bio, c'è un po' di confusione nel settore in merito alle date di accettazione delle domande. Quindi vorrei sapere cortesemente l'esatta data di presentazione della notifica per far sì che l'azienda possa poi accedere a questa misura. E se fosse il 31 dicembre dell'anno scorso, i motivi per cui, come è avvenuto in altre regioni, non è stata data possibilità anche per le domande dell'anno in corso. E la terza domanda è se un'azienda presenta ora prima notifica per appunto l'introduzione dell'agricoltura bio, se potrà accedere per gli anni successivi o non avendo appunto la facoltà del quinquennio, cosa può fare. Grazie. Chiarissimo, grazie. Ci sono altre domande? Eccoci. Prego. Grazie.
Buongiorno, Andrea Marchetto, sono un agricoltore. E volevo sapere se il sistema di controllo satellitare, il sistema delle bandierine, sarà un sistema automatizzato con intelligenza artificiale o cose del genere, o se è un controllo umano? Grazie. C'è qualche altra domanda? Intanto rispondiamo a queste. Passiamo alle risposte, esatto, sì. Andiamo. Allora, Grazie. dottor Zanoli, prego. Allora sì, forse mi era sfuggito nella descrizione un po' così, però l'obbligo, cioè l'impegno è a valere dal 1° gennaio dell'anno, per cui devono essere presenti al 1° gennaio dell'anno e quindi poi continuare da quest'anno per 5 anni. La seconda cosa, la tabella è quella che trovate anche nel bando ed è stata, diciamo così, elaborata in funzione di quelle che sono le numerosità dei capi presenti, ovviamente registrati, che determinano evidentemente una diversa, diciamo così, possibilità di estinzione o comunque di perdita di soggetti. E quindi la tabella era solo per dare un'evidenza un po' più evidente di quelle che sono le 4 differenti gradazioni. Bene, inizio io, rispondo alla prima parte della questione posta dalla signora dell'ente di certificazione e poi lascio a Barbara la seconda parte. Diciamo che la particolarità del Veneto rispetto al panorama nazionale, visto che si faceva riferimento a questo marchingegno che non è ancora dato a buon fine, peraltro, della presunta possibilità di avere l'avvio della notifica fino al 15 marzo, penso lei alludesse a questo. In Veneto la particolarità nostra è che abbiamo aperto per la conversione al biologico, come molti di voi ricorderanno, l'ultimo bando l'anno scorso e che verosimilmente apriremo un altro bando anche l'anno prossimo. Essendo quindi la possibilità di avere finestre continue, abbiamo ritenuto più corretto non far correre rischi, la Giunta ha ritenuto non far correre rischi agli agricoltori, perché è ingiudicato il fatto che la Commissione europea possa richiedere una riduzione del premio proporzionale al mancato periodo del 2023 in cui questo agricoltore era biologico. Quindi, siccome è più fatica che gusto poi fare tutti questi marchingegni esponendo magari l'agricoltore che ha ricevuto il premio a un recupero, che è cosa antipatica, come sapete, abbiamo detto, sai che c'è? Che chi fisiologicamente non ha partecipato al bando l'anno scorso per la conversione di tutta l'azienda, poi Barbara spiegherà meglio questo concetto di parte di azienda, chi è già bio ma parte non lo è, lo diventa, dove va a fare domanda? E chi ha convertito tutta l'azienda dopo il bando chiuso il 16 giugno o il 10 luglio, non ricordo più, del 2022 ed entro il 31 dicembre 2022 partecipa a questo bando. Chi avesse avviato la notifica del biologico dal 1 gennaio 2023 e teoricamente fino al prossimo anche 31 dicembre 2023, o terzo caso, chi pur avendo fatto la notifica prima del 16 giugno, luglio, cos'era, dell'anno scorso, fino a 2 anni indietro non ha partecipato al bando dell'anno scorso ma non ha ancora concluso il periodo di conversione, potrà partecipare al prossimo bando per la conversione di tutta l'azienda al biologico. Okay? Spero di non essermi impappinato nelle 3 fattispecie che ci sono, ma fondamentalmente il motivo è un motivo di certezza in un avvio del piano strategico nazionale che, come molti di voi sanno, è quantomeno labirintico. Parlavamo prima con Barbara, ad esempio i colleghi della Lombardia apriranno i bandi fra qualche giorno, se non settimana, i bandi per la scadenza del 15 maggio. Okay? Qualcuno in Emilia Romagna, in Friuli o in Toscana ha fatto delle piroette per aprire a dicembre, ricorderete, no? Con un PSN non ancora definito e quindi con la necessità poi di correggerli quei bandi. Quindi diciamo che in questo magma, okay, la Giunta ha invitato noi tecnici a dare delle opzioni di maggior tutela sia del diritto amministrativo,
oltre che della certezza per l'agricoltore. Diciamo che sulla misura 29, sull'intervento 29, siamo rasserenati dal fatto che prevediamo ci siano, con le risorse che abbiamo stanziato, che sono sensibilmente maggiori di quanto fatto storicamente nel 14-22, contiamo di avere prossime e future aperture. Passo a Barbara. Per essere chiari sulle situazioni promiscue, allora abbiamo detto che l'azienda deve avere tutta l'UTE bio per accedere. Magari ha aggiunto un appezzamento l'altro ieri, ok, accede al bando adesso. Per avere tutta l'UTE bio deve notificare anche quel pezzo lì che manca e ovviamente se notifica quel pezzo che manca lo fa adesso. Principio cardine: avere tutta l'azienda, tutta l'UTE bio. Il pezzo che manca lo notifica adesso. In questo modo l'azienda è ammissibile, altrimenti la domanda non viene accettata. Ok? L'azienda è ammissibile. L'azienda rispetta per tutta l'UTE il metodo bio. L'azienda è pagata per la parte mantenimento su tutto quello che era bio tranne quel pezzo. Ok? Strano che viene, forse, se vuoi, se c'è il bando, fa domanda per lo scarto che adesso è rimasto fuori. Boh. La dottoressa Burlinetto per la terza domanda. Per quanto riguarda il sistema satellitare, sicuramente automatizzato, però abbiamo detto che gli esiti sono messi a disposizione e quindi voglio dire gli esiti poi dubbi o negativi vengono trattati dagli uomini, insomma, e quelle aziende possono sempre controbattere con gli strumenti che mettiamo a disposizione. Abbiamo detto le foto geotaggate sicure oppure anche altri strumenti, si parlava prima del registro degli sfalci e quant'altro, insomma tutto quello che è messo a disposizione. Altre domande? Vuol dire che siamo stati particolarmente esaustivi, no? Nonostante la materia sia ampia, complessa. Allora, se non ci sono altre domande, io mi avvierei alla conclusione. Le ultime battute le affiderei a lei, dottor Contarin. Noi abbiamo, oppure se vuole il dottor Comacchio, e allora andiamo con la chiusura ricordando che la PAC rappresenta il capitolo di spesa più ampio sostanzialmente dell'Unione Europea, quindi continua ad essere fondamentale. Diciamo che una chiusura formale perché di fatto è l'avvio dei lavori per la partecipazione ai nuovi bandi del 23-27. Vi faccio i complimenti perché avete avuto la resistenza che vi ha consentito di arrivare alla fine. Vi faccio gli auguri di buon lavoro ai tecnici che dovranno supportare le aziende e agli agricoltori di avere, diciamo, la giusta soddisfazione da questi bandi. Vi ringrazio ancora, anche a nome dei colleghi e dell'assessore, vi auguro buona serata e buon lavoro di nuovo. Grazie al direttore d'area, il dottor Comacchio. Io vi ricordo che vi arriverà un questionario di gradimento per questo appuntamento è il primo, ve ne sarà un altro, poi altri a seguire ovviamente. Il prossimo appuntamento è per il 19 a Vicenza. Grazie per essere stati con noi, arrivederci e buon lavoro.